era tutto rinviato al 15 febbraio, Zaia è comunque soddisfatto, ora però dice si gioca la partita decisiva. Il commento del direttore Luigi Baccialli, primo passo ma restano i bastoni fra le ruote. Un'altra giovane vita spezzata sulle strade, 46enne imprenditore muore nello schianto della sua auto contro un albero ad Altivole. Lacrime e la rabbia del gioielliere di Mogliano dopo la razzia dei ladri nel negozio chiuso per lutto per la morte della moglie, 11° colpo subito, ora chiuderà per sempre. Ladri in azione anche a Quinto, dove alcune abitazioni hanno rubato davvero di tutto, oltre a soldi e gioielli anche biancherie e persino la carta igienica. Ordinano confezioni di Nutella alla Ferrero per 500.000 euro, ma dopo la consegna del prodotto spariscono senza pagare, tra gli arrestati un 47enne di Mogliano. Stanno per tornare i tradizionali panevin, ma le pire quest'anno a Treviso non avranno i limiti di dimensioni che avevano caratterizzato le ultime edizioni, nuova ordinanza da Casugana. Trevigiani ancora le prese con i regali a pochi giorni dal Natale, ad andare per la maggiore piccoli pensierini con un boom del settore alimentare. Telespettatori di Antena 3, buonasera, bentrovati. L'edizione trevigiana dei nostri telegiornali si apre tornando a parlare dell'autonomia del Veneto. Ieri abbiamo documentato le parole subito dopo la conferenza stampa a Roma del Premier Giuseppe Conte, del Vice Premier Salvini e del Ministro Erika Stefani. Dunque, come abbiamo detto ieri, tutto è rinviato al 15 di febbraio. Oggi le considerazioni a freddo del governatore del Veneto Luca Zaia, che si dice soddisfatto perché almeno c'è una data, ma su questo tema evidentemente la Lega si gioca molto del suo consenso sul territorio. L'autonomia del Veneto, quella nero su bianco, slitta ancora e sulla bozza d'intesa manca il via libera dei ministri 5 Stelle, titolari di alcuni settori cardine rispetto ai quali Venezia vorrebbe maggiore libertà d'azione, a cominciare dalla sanità. Sotto l'albero la Lega e i cittadini non troveranno dunque l'attesa firma del Premier Conte. Dal Carroccio si cerca di guardare più o meno forzatamente il bicchiere mezzo pieno. Il 15 febbraio, data in cui il Presidente del Consiglio dovrebbe sottoscrivere l'accordo, non è così lontana e il governatore Zaia risponde in questo modo quando gli si chiede se il Veneto non sia di fronte all'ennesima presa in giro. Ma decisamente no, visto e considerato che per la prima volta nella storia entra in Consiglio dei Ministri il tema dell'autonomia e viene trattato e soprattutto c'è una presa di posizione, una dichiarazione del Presidente del Consiglio che dice il 15 febbraio, io entro il 15 febbraio firmerò il provvedimento, per cui sarà sufficiente farsi un cerchietto sul 15 febbraio nel calendario e controllare quando arriverà. Lei dunque ha ancora fiducia nel governo, in questo governo? Io ho fiducia assolutamente in questo governo nel momento in cui mi dà date e mi dà certezza per le firme, se non ce le avessi non ce l'avrei. Istruttoria terminata entro il 15 gennaio, firma come detto entro i 30 giorni seguenti. Zaia si fa a sua volta garante di un passaggio su cui la Lega si gioca buona parte del suo consenso in Veneto. D'altro canto dice se in Parlamento dovesse mancare la maggioranza sull'autonomia le conseguenze politiche sarebbero immediate. Io dico che la Costituzione è chiara, firma dell'intesa tra Regione e Governo, la singola Regione, dopodiché va alle Camere e deve essere approvato a maggioranza assoluta. Immagino che se non passasse un provvedimento del genere qualche problema la maggioranza ce l'avrebbe. Ma con una manovra finanziaria che scontenta le categorie economiche e un'autonomia continuamente rinviata anche tra i cittadini c'è il rischio che cali la fiducia. Io penso che il tempo dovrà essere galantuomo e sarà galantuomo. Penso che si dovranno valutare le azioni di governo e una è importante per il nord, per il Veneto, per la Lombardia, per l'Emilia Romagna e per le regioni proprio quella dell'autonomia. Quindi se si parla di consenso, il consenso nasce dal fatto che dà risposta ai bisogni dei cittadini. Il primo bisogno qui da noi è avere l'autonomia. Allora su questo tema sentiamo il commento del nostro direttore Luigi Baccialli. Buonasera, è comprensibile la soddisfazione del governatore Luca Zaia per questo primo passo verso l'autonomia. Dopo mesi di indifferenza e di disinteresse da parte del governo, anche un piccolo progresso può suscitare entusiasmo. Però diciamoci la verità, la montagna ha partorito un topolino. Non è sufficiente rinviare, anzi è abbastanza offensivo per chi ha tanto lavorato in questo anno, dal 22 ottobre del 17, cioè del referendum storico con 2.328.000 veri che sono andati a votare, ad oggi, come Zaia ha lavorato tantissimo, il Presidente ha lavorato tantissimo, la Ministra Stefani,
e poi tutta la consulta, tutte le persone che si sono date da fare, sentirsi dire vabbè adesso rinviamo il 15 gennaio e poi vabbè rinviamo il 15 febbraio e poi mettiamo una firma forse e poi ci sarà tutto l'iter parlamentare, un disegno di legge che dovrà essere approvato dalla maggioranza dei parlamentari. Insomma, siamo ancora fermi e si rischia di andare alle calende greche, con il rischio che con questi chiari di luna poi il governo possa saltare e quindi potrebbe naufragare tutto e tutti questi sforzi sarebbero stati del tutto inutili. Ma soprattutto ha fatto un certo effetto sentire il Presidente del Consiglio chiamare il Ministro per le Autonomie Erika Stefani. Si chiama Stefani e in una squadra ci si dovrebbe conoscere e bisognerebbe pronunciare i nomi dei propri ministri, in questo caso correttamente. Così come ha fatto una certa impressione sentire Matteo Salvini dire ma tutti i ministeri sono d'accordo, il Ministero degli Interni, l'Agricoltura, quello dell'istruzione, grazie, sono guida leghista, e Toninelli con le infrastrutture e la Grillo per la salute sono tutti contrari. Se si va avanti così, veramente soprattutto la Lega nel nord-est rischia di perdere consenso. E oggi il Corriere della Sera ha riportato un dato che gira in un sondaggio tra esponenti del Carroccio, che parla della perdita di 8,5 punti negli ultimi 3 mesi, cioè da settembre ad oggi, per via dei contrasti, la guerra all'Europa, questo reddito di cittadinanza che fa imbestialire gli imprenditori, la mancanza totale di novità sulla flat tax. Tutto questo potrebbe davvero far perdere colpi al Carroccio, che si trova in una situazione davvero egemonica. Noi per, simboleggiare il nostro sostegno al Presidente Zaia abbiamo deciso di togliere dai nostri studi la bandiera con la scritta autonomia subito. È imbarazzante questa autonomia subito a questo punto. Abbiamo messo la bandiera istituzionale, regionale, che rappresenta questo territorio, perché quell'altra è una bandiera di guerra e qui la battaglia la si sta combattendo contro un muro di gomma ed è offensivo per il Presidente Zaia, per il Ministro Stefani e in particolare per i 2.380.000 veneti che sono andati a votare. Quindi vediamo cosa succederà nei prossimi mesi, ci vuole la spinta però di tutti coloro che hanno creduto e che credono nell'autonomia, perché non basta votare e poi infischiarsene, anche sui social bisogna fare pressione nella speranza che i ministri, i parlamentari, i veneti soprattutto, si muovano ed evitino il silenzio assordante. Prima o poi l'autonomia arriverà, ma bisogna combattere, è una battaglia, come dice Luca Zaia, è la madre di tutte le battaglie, ma non si può stare nelle retrovie, bisogna andare nelle trincee. Apriamo adesso la pagina della cronaca e purtroppo c'è da registrare un'altra giovane vittima sulle strade della Marca ad Altivole. Ancora sangue sulle strade, a perdere la vita attorno alle 4 di oggi Massimo Quattoni, 46enne di Rossano Veneto. L'uomo, titolare di una concessionaria d'auto a Rosà, stava guidando la sua Mercedes lungo via Castellana ad Altivole quando, per causa ancora in corso d'accertamento da parte della Polstrada, ha perso il controllo del mezzo, si è schiantato in pieno contro un albero all'altezza della deviazione dei cantieri della Pedemontana, da Asolo verso Riese. Un impatto tremendo, inutile ogni soccorso sul posto, l'ambulanza del SUEM e i vigili del fuoco, ma per Massimo Quattoni non c'è stato nulla da fare. La notizia della sua morte ha fatto in un attimo il giro del paese, sotto shock la comunità di Rossano, e un messaggio di cordoglio arriva dalla sindaca Morena Martini. Massimo ci ha colpito il fatto bell'età, perché è giovane, il fatto che fosse un ragazzo pieno di vita, amante degli amici, dell'amicizia, della compagnia. Rossano è un paese piccolo, ci conosciamo tutti, siamo vicini alla famiglia come possiamo, nelle misure in cui possiamo, e sarà un Natale particolarmente pesante per tutti noi perché è un'altra giovane vita che se ne va. Ieri abbiamo raccontato, siamo a Mogliano, dell'incredibile colpo nella gioielleria di quel gioielliere che aveva chiuso per lutto per la morte della moglie qualche giorno fa. Oggi le sue parole, la sua rabbia, le sue lacrime. Un momento così brutto non l'ha mai passato? No, mai, in vita mia mai. Anche perché è successo che è morta mia moglie, è proprio stagionica.
sono più capace di parlare. Prima il lutto per la scomparsa della moglie, poi la mazzata della razzia, tutto in pochi giorni. Giorgio Carraro è sconvolto, non riesce a trattenere le lacrime. I ladri hanno forato la parete del negozio attraverso un locale adiacente ora sfitto e sono entrati. La gioielleria infatti era chiusa da alcuni giorni per lutto a causa del decesso della moglie dell'anziano titolare. Ladri davvero senza cuore che hanno approfittato della disgrazia per agire in tutta calma. Per cui erano tranquilli loro, qui ho trovato il disastro peggio. Non capisco. Le hanno portato via tutto. No, tutto no, perché è rimasto qualcosa, vede, per fortuna, sono da buona parte. Il gioielliere nella sua lunga carriera ha subito numerosi furti e rapine. Anche la banda della Riviera del Brenta, capeggiata da Felice Maniero, lo aveva rapinato, un'esperienza che l'ha segnato nell'anima e nel corpo. Questo è l'11° furto, che i carabinieri lo sanno, e 2 rapine. Da prima del signor Maniero, dico signor perché se mi viene da tiro, mi ha rotto 2 costole, il setto nasale mia moglie, e sono un mese di ospedale fra io e mia moglie, perché aveva il setto nasale rotto e tutti i buchi, perché battevano così. Annientato dal lutto e mortificato dall'ennesimo furto, Giorgio Carraro ha deciso di mollare tutto e di ritirarsi, cercando di svendere i pochi preziosi rimasti in negozio per poi ritirarsi a vita privata. Mi rilascio l'attività qui dopo le feste qui. Chiude con una grande tristezza. Sì, moltissimo, guardi. Signor Giorgio, a queste persone che le hanno causato questo danno, questo grande dolore, cosa dovrei dire? Se dovesse essere schietto, a me mi hanno insegnato che da piccolo, quando vedo una mela marcia dentro un cassetto, bisogna levarla, perché sennò basta anche a quelli. Ecco, tutto qua. Ha capito cosa voglio dire? I furti continuano a Quinto di Treviso, colpite numerose abitazioni e hanno rubato davvero di tutto. cosa vi hanno portato via? La carta igienica, oltre a gioielli di valore, le fedi mie e di mio marito, hanno portato via i braccialettini dei bambini del battesimo. E poi un orologio, collane, il robottino aspirapolvere, le coperte, un cuscino, ma anche delle banane e appunto la confezione maxi di carta igienica. Pensando a questo riesce anche a riderci su Francesca Marini, mamma di 2 bimbi di 3 e 6 anni, quello subito dalla sua famiglia, l'ennesimo furto messo a segno in questi giorni a Quinto. Qui siamo in via Trieste, i ladri, entrati forzando la porta finestra dei terrazzini sul retro, hanno svuotato il suo ma anche l'appartamento della vicina sullo stesso pianerottolo, razziando davvero di tutto. A me hanno portato via, oltre ai gioielli e le ori che avevo, le mutande del mio compagno. Avevamo un sacchetto che mia suocera mi aveva dato di tutte le mutande pulite, integre, con tanto di etichetta, calzini. Portati via quello, mi hanno portato via, noi facciamo sempre la scorta di bagnoschiuma, mi hanno portato via tutto il bagnoschiuma, il shampoo per i capelli, la maschera mia per i capelli. I banditi hanno colpito giovedì sera, entrando anche in un'altra abitazione, sempre in via Trieste, dove però, forse disturbati, hanno rubato poche cose. Quel che è certo è che entrando in casa all'ora di cena, sia Francesca che la sua vicina Ilenia hanno trovato l'appartamento devastato. Dal soggiorno al bagno, alle camere da letto, i ladri non hanno risparmiato alcuna stanza e lo shock sarà difficile da dimenticare. Un disastro. C'è ancora tanta tensione. Sì, paura. Ci si sente violati. Violati e soprattutto il discorso dei bambini. Avevo paura che fossero ancora dentro e magari scoprirli io con i bambini dentro. È stato brutto. Anche un 47enne di Mogliano coinvolto in una maxi truffa sull'acquisto di Nutella. Ordinarono alla Ferrero barattoli di Nutella per 500.000 euro, ma dopo la consegna della merce sono spariti senza pagare. Nocciola amara, il nome dell'operazione dei Carabinieri di Bologna, proprio come amaro è il sapore del raggiro messo a segno da una banda di 4 persone nei confronti delle quali ora sono state messi altrettanti provvedimenti. 3 uomini, tra i quali un 47enne di Mogliano Veneto ai domiciliari ed un obbligo di dimora per una donna napoletana di 34 anni. I fatti risalgono
risalgono al 2016. Un primo acquisto da 100.000 euro della famosa crema al cioccolato venne regolarmente pagato da una società falsamente intestata alla donna. Dopo la presentazione di documenti che testimoniavano la solvibilità della società, seguì un secondo ordine da 500.000 euro. 5 tir carichi di Nutella vennero scaricati a Bologna, ma stavolta gli assegni utilizzati per pagare il carico erano scoperti. Nel frattempo sparirono nel nulla sia la merce che chi aveva fatto l'ordine. Dopo una lunga indagine i carabinieri sono risaliti alla banda. L'accusa è associazione a delinquere finalizzata a truffa e ricettazione. Hanno dato fuoco alla casetta ricovero per gatti di una colonia felina a Volpago del Montello, ma fortunatamente gli animali si sono salvati e soprattutto il rogo non si è sviluppato nel bosco adiacente. È successo martedì scorso, come è stato denunciato dall'EMPA di Treviso. Purtroppo nel corso del tempo, raccontano dall'associazione, sono sorte diverse contestazioni sulla presenza dei gatti, addirittura con minacce e aggressioni verbali da parte di alcuni esagitati. La fortuna ha voluto che il legno del ricovero fosse trattato con un prodotto per renderlo ignifugo, altrimenti sarebbe stato l'innesco ideale per un incendio che avrebbe potuto avere evidentemente anche delle grosse conseguenze nel bosco adiacente. Le indagini sono dei carabinieri forestali della stazione di Volpago. È un fuoco invece di tutt'altro genere, quello dei Panevin ovviamente, e Panevin che stanno tornando, ovviamente si avvicina anche l'ora dei Panevin, e ci sarà una novità per Treviso, perché il sindaco di Treviso Mario Conte ha emanato un'ordinanza che prevede che le tradizionali pire di fuoco passino da 1,5 metri per 2 a 3,5 metri per 3, sempre costruite con materiali controllati e non pericolosi. Insomma, viene tolta l'ordinanza, diciamo, anti-smog, con l'ordinanza sulle dimensioni della precedente amministrazione che aveva creato numerose polemiche. Una decisione invece, quella di Conte, destinata evidentemente a alimentare altre polemiche, proprio quelle sul PM10 e sullo smog. L'importante comunque sarà costruire dei Panevin sicuri, cui i fuochi dovranno necessariamente essere spenti verso mezzanotte, tenendo inoltre presente che per tutto il periodo di validità della nuova ordinanza, ad eccezione del 5 e 6 gennaio ovviamente, sarà vietato accendere fuochi in modo da contenere le polveri sottili, tranne ovviamente nel 5 e 6 gennaio 2019. Staremo a vedere se questo farà ardere, diciamo così, il fuoco di altre polemiche. Intanto continuano le polemiche, torniamo a parlare del sindaco, il dialogo, il duello a distanza, anzi, con il centro sociale Django. Continua il duello a distanza tra il sindaco Mario Conte e il collettivo ZTL sul futuro dell'ex caserma Piave. Due strategie diverse per lo stesso obiettivo, gestire lo spazio di via Monterumici. Da una parte la scelta di continuare l'esperienza del centro sociale Django con la conversione delle zone utilizzabili in luoghi di aggregazione, ma anche di piccole attività e di assistenza per chi non ha un tetto. Dall'altra la volontà di fermare ogni iniziativa fuori dalle regole per garantire a tutti le stesse opportunità. Sabato il concerto annunciato e poi annullato, martedì l'assemblea convocata all'interno dell'ex caserma e relativa sanzione per aver utilizzato locali non agibili, l'ennesima che secondo il sindaco porterà ad una decisione inevitabile. Se continua così, secondo il contratto che loro hanno sottoscritto, c'è la rescissione del contratto. Django non risulta nemmeno tra le associazioni autorizzate all'interno di Open Piave, quindi i rapporti, sottolineo, sono tra il Comune di Treviso e Open Piave, che sono rappresentati da una presidente che si farà carico e si assumerà le responsabilità di quello che sta succedendo. Nel territorio comunale mi piace evidenziare la presenza di queste associazioni, ci sono tante realtà che svolgono un servizio culturale, sociale, raccolgono fondi, fanno beneficenza, fanno del bene, fanno di tutto, ma lo fanno stando alle regole e soprattutto rispettando la legge, pagando gli affitti, pagando le utenze, chiedendo le autorizzazioni, quindi non capisco perché se molti lo fanno non possono farlo anche loro. Pochissimi istanti di pubblicità, torniamo subito. Rieccoci in studio, in diretta il telegiornale di Treviso. Apriamo la pagina dedicata al Natale con un tuffo nel sabato di acquisti dei trevigiani alle prese con l'ultima corsa per i regali in centro. Come sta andando lo shopping di Natale? Lo shopping di Natale niente di eccezionale, tutto tranquillo. Su cosa ha puntato quest'anno? Ma diciamo sul risparmio decisamente. Pensano solo ai regali e non alla festa di Natale. Sì,
bello anche quella, ma insomma c'è l'euforia dei regali. Ah, mi hanno fatto regali, anch'io devo fare il regalo a loro perché devo corrispondere, insomma. Spendo troppo, non ci sono soldi, ma i soldi ci sono per le feste. Bene, poche cose, libri, caffè, cose utili e non di grandissima spesa. Come ha trovato i prezzi quest'anno? Mi sembra simile all'anno scorso, niente di più. Cosa sta comprando la gente in termini di regali? Perché pare che l'alimentare vada quest'anno. Allora, diciamo che tendenzialmente l'alimentare va sempre, diciamo che stanno più attenti alle quantità e alla qualità, non è che si riduce molto lo spreco. Come sta andando? Bene, tanta gente per fortuna per gli esercenti, ma un po' difficile in questa mattinata fare un po' di shopping con calma. Ha trovato quello che voleva? Sì, devo dire di sì. Su cosa punterà questo Natale? Ma penso un po' sull'abbigliamento, su cose utili, oltre ai giocattoli, perché comunque qualche giocattolo o dolciume ci vuole. Guardi, sono i regali che mi hanno fatto i miei compagni di classe. Sei soddisfatto? Sì, molto molto. Su cosa speravi ti portasse Babbo Natale? Un po' di soldi, sì. Shopping di Natale. Cosa avete puntato? Profumeria. Soprattutto sui vestiti e libri, tantissimi libri. E che libri? Su che genere? Di tutto, perché ho varie fasce di età, bambini, adulti, anziani, e quindi ho fatto un po' di tutto. Ora devo scappare che devo comprare il resto. Grazie. Adesso parliamo di chi li porta i doni a Cozzuolo di Vittorio Veneto per incontrare un Babbo Natale speciale che sta consegnando in questi giorni 750 panettoni a bambini, anziani e disabili. Alle sue spalle già 50 anni di volontariato. Oggi Babbo Natale va a visitare i bambini meno fortunati a Cozzuolo, la scuola dove c'è la cooperativa Terra Fertile. Babbo Natale in visita agli ospiti della cooperativa di Vittorio Veneto che accoglie giovani e adulti con disabilità di differenti gravità. Il suo cammino parte non a caso dalla chiesetta della piccola frazione pedemontana di Cozzuolo. Lui è Luigi Dorigo, già anima dei carnevali di Marca, veste l'abito del più amato dai bambini, Babbo Natale, un Babbo Natale che visita per primi coloro che le feste non possono viverle come gli altri, ma anche gli operatori che seguono e accompagnano ogni giorno queste persone con professionalità, umanità e dedizione. Nel paniere un piccolo dono, ciò che ha davvero valore per i destinatari di questa visita è la presenza e l'affetto dimostrato a ciascuno. In decenni noi facciamo questa manifestazione per aiutare e portare un sorriso a questi bambini che sono meno fortunati. Un bacio per ciascuno di loro. Io bacio tutti i bambini sulla testa perché per me sono degli angeli mandati da Dio in terra. Sono le parole fatte da Papa Luciani nell'anniversario del 58 dell'inaugurazione del piccolo rifugio di Vittorio Veneto. E in chiusura come sempre uno dei vostri presepi, stasera vediamo quello del signor Giuseppe Merlo di Montebelluna. È una tradizione ormai che dura da anni e quest'anno ci sono diverso degli anni passati, è un po' più grande, più lavorato, più impegnato. Tutto in legno, montagne in legno, pianura, dopo c'è la fattoria con gli animali, il campo e montagne diverse che rappresenta come la nostra pianura e montagne, le nostre zone qui nel Veneto, qui insomma. Quando si può vedere il suo presepe? Il mio presepe si può vedere sabato, di solito sabato e domenica, giorni festivi e tutto il mese di gennaio. Si trova a Montebelluna, in via San Andrea, numero 37, a 1 chilometro dall'ospedale vecchio.
auguro a tutti i telespettatori un buon Natale e un felice anno nuovo. Allora, per segnalarci le vostre natività, il vostro presepe, come sempre, ecco il cartello redazione@antena3.it per scrivere una mail 0422 023 08 98 351 175 5340 per inviare foto o meglio video. Sono tantissimi quelli che stanno arrivando, pazientate ovviamente se non li vedete tutti i vostri presepi in onda, chiaramente cerchiamo di realizzarli uno ogni sera, ma li faremo vedere davvero tutti e poi continueremo anche a venire nelle vostre case per riprenderli. È davvero tutto, vi lascio le previsioni del tempo, grazie per averci seguito, arrivederci. Tonus Laboratorio del Piede, centro altamente specializzato nella costruzione di plantari su misura, dedica nuove tecnologie di rilevazione dei carichi posturali per dare voce alla filosofia di benessere che lo caratterizza. Ben ritrovati al meteo. Prosegue un tempo sostanzialmente stabile sulle nostre regioni, ma vediamo il dettaglio. Sul Veneto al mattino avremo nubi basse, foschie e nebbie sulle pianure e sulle vallate, spesso fitte e persistenti anche per tutto l'arco della giornata, senza precipitazioni degne di nota. Sarà più soleggiato invece sui settori montuosi. Temperature fredde con minime tra 0 e 4 gradi. Valori massimi compresi invece tra 4 e 7 gradi circa. Diamo ora uno sguardo al Friuli Venezia Giulia. La situazione sarà molto simile, con il cielo che si presenterà in prevalenza grigio a causa della presenza di nebbie, anche fitte, possibili sui settori montuosi e talvolta anche resistenti durante la giornata. Cielo molto nuvoloso invece altrove. Temperature minime tra 2 e 7 gradi. Massime comprese invece tra 7 e 10 gradi circa. Vediamo infine la situazione del Trentino Alto Adige. Qualche nebbia potrà riguardare al mattino le vallate alpine meridionali, ma si dissolverà presto. Sul resto della regione invece sarà ampiamente soleggiato ovunque e il cielo si presenterà al massimo poco nuvoloso. Temperature minime tra lo 0 e i 5 gradi. Valori massimi oscillanti invece tra 6 e 11 gradi circa. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi, eleganza e comodità, perché camminare è vivere.